Amiche e amici dell'Hockey su Pista, buon sabato sera da Nicola Maragnin qui in diretta dalla Palavaccari di Montecchio Precalcino. Tra qualche istante i padroni di casa, la formazione di casa dell'Hockey Montecchio Precalcino incrocerà le stecche contro i cugini dell'Hockey Tiene nel più classico dei derby. Abbiamo già visto due derby di Coppa Italia svolgersi nelle scorse settimane. Ora siamo alla seconda di campionato di questa Serie A2 e vediamo come finirà questa partita, anche se la statistica, lo chiedo a Francesco Pozzola vicino a me. Ciao Francesco. Ciao dice Nicola. Insomma che sembra che i giochi siano fatti, però c'è sempre un però, no? Sì, la statistica dice che Montecchio è 5 anni che non vince in casa contro Tiene. L'unico risultato positivo sono il pareggio dell'anno scorso in campionato, e quindi vedremo insomma se questa sera la squadra sarà in grado di capovolgere quello che sembra un pronostico già scritto. Lo chiederemo anche a Davide Meneghello, che ci sta aiutando qui in cabina di regia, a Carlo Dalla Valle, che con le sue riprese ci sta regalando queste immagini e questi suoni che provengono direttamente dal canale YouTube di Skate Italia Hockey Pista. Qua sembra tutto pronto. Io direi a questo punto, Davide, di espletare le pratiche burocratiche, andando a scoprire un po' quelli che sono i roster che i rispettivi allenatori schierano oggi in questo appassionante derby di campionato. Allora anche la grafica ci aiuterà in tal senso. Vediamo appunto, ora partiamo subito dagli ospiti dell'Hockey Tiene, che schierano con il numero 18 Nicola Comin, con il 17 Alessandro Conzato, con il 4 Marco Ardit, con il 6 Pietro Luotti, con il 7 Mattia Baggio, con il 9 Alberto Rigo, con il 13 Andrea Poli, con il 16 Filippo Ballardini, 66 Andrea Zanini, 77 Elia Del Pra, allenati da coach Nicola Rettis. Rispondono i ragazzi di Martin Hinestar, con il numero 10 Riccardo Pozzato, poi Davide Zanini, numero 8 capitano, con il 73 Andrea Dalla Valle, con il 7 Matteo Lo Guercio, con l'8 Nicola Pozzo, con il 6 Thomas Crovadore, con il 77 Filippo Tiella, con il numero 1 Carlo Sanson, con il 23 Toniazzo Riccardo e con il 22 Nahuel Calvo, come ricordavo prima, allenati da coach Martin Hinestar. Allora qui a bordo pista, sotto gli occhi vigili di Sergio Nicoletti di Trissino e di Nicolò Pavan di Fara Vicentino, che sono i fischietti di questo derbissimo di campionato, i giocatori: da una parte Capitan Conzato, dall'altra Capitan Zanini, osservati da Andrea Dalla Valle e da Matteo Lo Guercio, stanno scegliendo la pallina. Allora qui ora ci sarà il saluto di rito con le formazioni. Il signor Nicoletti sta contando i giocatori, sono tutti quanti schierati. Allora possiamo anche, caro Francesco, spoilerare quelli che possono essere i temi di questo derby, perché Tiene arriva da una sonante vittoria contro Montebello nella prima, dall'altra parte Montecchio così con il roller di Bassano. Insomma, che derby vedremo oggi? Sì, questo secondo me è il grande tema. Abbiamo due squadre che arrivano con morali decisamente opposti. Tiene che arriva dalla vittoria straripante per 8-0 con Montebello, Montecchio invece che è caduto di misura sul campo come sempre non facile del Diadema Roller. A mio avviso i temi possono essere questi: sicuramente un Tiene che proverà a metterla sul piano del gioco, mentre probabilmente il Montecchio cercherà magari di colmare quelle che possono essere delle lacune rispetto alla formazione tienese, quella classica garra che il Montecchio esprime sempre. Vedremo quali delle due anime prevarrà. Sì, allora applausi. Ora gli spalti qui del Palavaccari pian pianino si riempiranno. Il derby di solito attira sempre molti appassionati da queste parti. Pochissimi chilometri separano appunto Tiene da Montecchio. Abbiamo visto anche queste due formazioni incontrarsi e scontrarsi in Coppa Italia. Francesco, io ti chiedo, cosa di buono, oltre al risultato, Tiene si è portato a casa queste due sfide, e se possiamo trovare un aspetto positivo per Hinestar, cosa invece
Montecchio deve far tesoro, insomma. Diciamo che l'aspetto secondo me che Montecchio forse, l'aspetto positivo è che comunque anche la sfida di ritorno giocata al palo accecato comunque ha visto Montecchio tenere il campo alla pari, potremmo dire, del Tiene per un tempo e mezzo. Poi c'è stata la seconda parte del secondo tempo in cui forse si è vista maggiormente la qualità tecnica tienese ed è venuta fuori più il Tiene. Quindi di sicuro, a mio avviso, il Montecchio deve cercare di non fare quello che purtroppo ogni tanto, la grinta è un aspetto positivo e anche negativo di questa squadra, nel senso che alcune volte vediamo il Montecchio che si perde in falli che potrebbe evitare, e quindi magari la partita va su una fase anche agonistica che in alcuni tratti si può evitare, perché appunto rende nervosi senza motivo i giocatori. Infatti poi vediamo ogni tanto il Montecchio che ha quella defiance in fase difensiva, tutti piccoli errori che però quando arrivi a questi livelli, perché non dimentichiamo che il Tiene è una squadra insomma di un certo livello di A2, fanno poi la differenza. Non è l'unica partita questa che si svolgerà oggi, perché per il girone A di campionato c'è anche Sandrigo e Recoaro che hanno iniziato la sfida. Allora, Sergio Nicoletti è tutto pronto, dice fischietto in bocca, giù il gettone, si parte con questo derby di campionato. Pippo Ballardin per Marco Ardit, Conzato a rimorchio, allora Pietro Luotti. Ci siamo dimenticati clamorosamente di dire i quintetti di partenza. Partiamo subito con gli ospiti del Tiene che schierano tra i pali Nicola Comin, eccolo qui impegnato da un tiro dalla lunga distanza da parte di Davide Zanini, poi Marco Ardit, Filippo Ballardin, Pietro Luotti e Alessandro Conzato per Tiene. Dall'altra parte Carlo Sanson in porta, Andrea Della Valle, Davide Zanini, Nicola Pozzo e Matteo Lo Guercio per i ragazzi di Kinestar. Allora, come hai ben predetto Francesco, ritmi abbastanza alti in queste prime fasi di gioco. Se n'è andato il primo minuto di derby con Nicola Pozzo che ora cerca un'idea lì davanti, deve rifugiarsi nella stecca di Andrea Della Valle che trova nel retroporta Matteo Lo Guercio con Pippo Ballardin che lo osserva come spettatore attento ed interessato dai fatti. Sempre nel retroporta Lo Guercio scambia con Andrea Della Valle, alza e schiaccia che però non viene concretizzato, e allora in qualche modo la difesa di Tiene va in avanti. Dice Nicoletti c'è stata qualche irregolarità insomma con questo derby che come appunto hai ben detto Montecchio ha cercato di metterla già subito sul ritmo, però sappiamo bene che le formazioni di Retis invece tendono sempre a prolungare il primo possesso, arrivare quasi al limite dei 45 per cercare di smorzare subito i toni e di mettere la partita nei binari a lei più congeniali, cioè quelle dell'impostazione, della partenza dal basso e nel fraseggio soprattutto in avanti. No? Sì, sono d'accordo, sono proprio forse due proprio modalità di gioco differenti e in un certo senso quasi antitetiche. E sicuramente insomma così è iniziata la partita. Vediamo Montecchio che sta cercando un minimo insomma di impostare. Adesso qua c'è fallo su Lo Guercio netto. Sì, c'è un fallo però fischiato al Montecchio. Forse fischiava la sì, Nicoletti insomma, cerca di spiegare, fa lo spiegone a Lo Guercio per giustificare questo fischio contro la formazione in bianco-verde. E allora Pippo Ballardin in buca d'angolo circonnaviga i pali di Carlo Sanson, Carlo che è ritornato ad essere il portiere titolare di questo Montecchio. Insomma, qualche novità anche nel roster di Montecchio ci sarà, insomma, possiamo dare l'ufficialità di Adrià Català che difenderà la gabbia di Montecchio a partire da gennaio, quindi è Serie A2 che è in completo divenire. Nel frattempo però insomma, Carlo Sanson è sempre una garanzia, l'ha dato dimostrazione ogni qualvolta è stato chiamato in causa, stabilmente con la B, adesso appunto sempre con la A2. Allora Matteo Lo Guercio alza il periscopio, è costretto a ripiegare fin dalla sua metà pista, passa per Andrea Della Valle e qui c'è sempre la classica e solita difesa aggressiva di Tiene, Francesco, sì, no? Sì, esatto. Sì, ma anche Montecchio prima stava pressando alto quando poi appunto ha subito il fallo Andrea Della Valle, quindi si sta venendo una partita insomma accesa sin dalle prime fasi.
Una cosa che volevo far notare ai telespettatori a casa rispetto all'ultimo confronto tra le due squadre è il rientro di Capitan Zanini, che non c'era al ritorno di Coppa Italia, insomma, al Palaccecato. Questa sicuramente è una bella non è notizia, non solo per i tifosi di Montecchio, ma un po' per tutti quelli che amano questo sport, e possiamo finalmente vedere il derby in famiglia, perché da una parte Davide Zanini, capitano di Montecchio, se la vedrà con il fratello Andrea, che dall'anno scorso attiene ed è attualmente in panchina. Allora, nel frattempo non è cambiato nulla con Andrea Della Valle, tiro troppo largo, poi sulla ribattuta Comin ributta in avanti Dalla Valle, Lo Guercio che del taglio dell'amico Andrea in qualche modo due stecchettini su di lui, è costretto a ripartire da Nicola Pozzo. Insomma, ci sono anche tre Nicola in pista, Nicola Pozzo, Nicola Comin e l'allenatore Nicola Renzi. Oggi sta Nicola, quindi tanti auguri a loro. E uno qui con me di fianco a me negli spazi. Ecco, vabbè, siamo in quattro qui, diciamo noti, ma celebrare che questo è un po' l'inizio di quello che è il clima natalizio. Di certo però nessuna delle due formazioni tende a fare regali all'altra. No, infatti, sì, esatto. E allora Pietro Luoti in avanti, grandissimo protagonista Pietro nell'ultima di campionato con 3 gol. E allora pari spenti Ardit per Pippo Ballardin. Ardit che Francesco lo conoscevamo con doti realizzative per una A2 fuori dal comune, però lo stiamo scoprendo anche come assistment veramente degno di nota, no? Sì, Marco sta un po' lasciando, in questo momento sta segnando forse un po' meno, ma sta appunto offrendo più di un assist ai compagni nelle precedenti partite, insomma. Pietro Luoti, Zanini e Pozzo su di lui. Ora Pietro all'indietro proprio per Marco, vediamo se trova la luce giusta per liberare il suo tiro, così non è. Pippo Ballardin, altri 19 sul cronometro di 45 per finire l'azione d'attacco per Tiene. Montecchio si è chiusa a Riccio, Conzato tergiversa un attimo, poi pallina che viene sparata con Carlo Sanson che la tocca anche, comunque ritorna in pista la sfera. Pietro Luoti all'indietro per Marco Ardit, schema questo con Pippo Ballardin che però cica un po' la pallina con il suo bastone. Allora riparte Matteo Lo Guercio, in mezzo riesce a impegnare prima Comin e poi Andrea Della Valle con la sua classica azione avvolgente dal retroporta, se la alza, se la schiaccia male per la seconda volta. Conzato diagonale largo, pallina che si spegne lì in fondo all'angolino dove Pietro Luoti la riprende, però c'è stato un tocco. Nicoletti dice che la pallina è a tinte giallo-blu. Mi sa che l'ha toccata il portiere, sì. Se ne sono andati, caro Francesco, i primi 5 minuti e mezzo di derby, con una partita sicuramente sentita. Vediamo appunto che non cedono porzioni di territorio le due formazioni. Per ora i portieri non hanno corso grossi pericoli, però mi sembra quasi un po' la quiete prima del tempo. Sì, no, esatto, è una partita anche comunque sì, che sta insomma che in questa fase è equilibrata. Attenzione, stiamo vedendo tanto in fase offensiva comunque come siamo abituati, peraltro Dalla Valle, Andrea e Matteo Lo Guercio che stanno cercando di creare tanto, però insomma partita che in questa fase è abbastanza alla pari, insomma. Conzato per Pietro Luoti, gioco di blocchi lì davanti con Pippo Ballardin che cerca di far strada al numero 6 prodotto del vivaio tienese Zanini, un po' all'indietro per Matteo Lo Guercio. Anche i tamburi qui alla Panevaccari ad accompagnare queste prime fasi di derby. Davide Zanini controllato da Marco Ardit, cliente difficile da superare per il numero 8 di casa, che ora cerca il conforto anche di Matteo Lo Guercio. Matteo in avanti, cade a terra Andrea Della Valle, si deve ripartire da Davide Zanini che riscrive una nuova azione d'attacco. Attenzione, siamo quasi al limite dei 45, non c'è bisogno della sirena perché c'è un break tienese con Ale Conzato, distende Tiene e prima parata da parte di Carlo Sanson su Pippo Ballardin, tiro centrale abbastanza
intellegibile da uno con il talento di Carlo. Qua Mr. Retis che si è un po' insustato perché secondo me sulla sinistra c'era libero Pietro Luoti che era liberissimo e poteva forse chiudere meglio il contropiede il 3 contro 2. Ora errore di grammatica da parte di Tiene con Dalla Valle che scarica per Nicola Pozzo. Nicola da solo contro tutti, ma che gol di Nicola Pozzo, ma che azione di Montecchio, 1-0 per i padroni di casa. Rivediamo al replay, caro Davide, questo gol, perché qui parole e musica di Nicola Pozzo, grandissimo gol per l'1-0 Montecchio. Francesco. Sì, un gol. Mamma, un gol bellissimo, un'azione personale bellissima, davvero un gran gol. Allora l'inerzia del derby cambia dopo quasi 8 minuti dall'inizio con Montecchio che va in vantaggio con questa magata da parte di Nicola Pozzo. Eccolo lì proprio il numero 9 di casa a scattare in avanti. Ora Davide Zanini all'indietro, no look per Andrea Dalla Valle. Perimetro piuttosto largo, quello di Montecchio che preferisce lavorare i fianchi della formazione tienese, invece Tiene che cerca di fare densità lì davanti con Andrea Zanini che è entrato in pista. Eccolo lì il duello tra i due fratelli, per il momento lo vince Davide che riesce a scaricare per Andrea Dalla Valle, però osso durissimo da superare Andrea Zanini che nelle sue corde ha veramente una cattiveria agonistica non da trascurare, perché va proprio alla caccia del possessore di pallina. In questo caso riesce ad avere da meglio su Matteo Lo Guercio, semplice rimessa tienese per Nicoletti, possesso che ritorna per il Tiene. Alberto Rigo, anche lui è entrato in pista. Nahuel Calvo per Montecchio, quindi cambi, e anche Riccardo Pozzato, quindi doppi cambi da parte dei mister in questo frangente. Eccolo lì Riccardo Toniazzo, se ho detto Pozzato, insomma Riccardo Toniazzo che è stato il figlio del presidente. Fallo di squadra fischiato a carico di Tiene, è il secondo questo. Tiene che sento un po' di agitazione nell'aria con Retis che sta... Sì, infatti volevo dire dopo il gol che sicuramente mi aspettavo un Tiene che cercava di reagire, però secondo me doveva stare attento nel come reagire, perché ecco che Tiene non può permettersi di reagire in maniera scomposta, sia perché comunque è davanti il Montecchio che ti punisce, e sia perché insomma non è il caso, visto che la partita si può dire appena iniziata. Allora Ardit contro Calvo, il 4 ex Sandrigo contro il 22 ex Estudiantil. Fallo di squadra fischiato a carico di Montecchio. Almeno la parità dal punto di vista disciplinare è stata raggiunta, 2 falli per Tiene, 2 falli per Montecchio, sempre in vantaggio la formazione di Ginestar con quel golasso di Nicola Pozzo che ora riceve la pallina, la porta in avanti per Andrea Dalla Valle, sulle sue tracce Marco Ardit, anzi era Riccardo Toniazzo, e allora Alberto Rigo con la sua classe all'indietro per Andrea Zanini che su questo parquet praticamente c'è cresciuto, è nato e c'è cresciuto. Ardit non riesce a prendere la pallina, ci riesce invece Nahuel Calvo che sta dando un dinamismo ancora maggiore alla formazione di Ginestar, che non si sta chiudendo ma anzi sta ribattendo colpo su colpo. Sì, lo stavo giusto pensando adesso, anzi c'è Montecchio che sta spingendo adesso sull'acceleratore, invece Tiene che in questo momento non è ancora riuscito ad abbozzare una reazione, perlomeno una reazione, come posso dire, pensata, ragionata. Montecchio che al momento sta conducendo, tra virgolette, conducendo un attimo insomma quello che è l'inerzia della partita al momento. Sì, tra l'altro con un quartetto abbastanza conservativo, perché con Zanini, Rigo e Ardit e solo Ballardin, diciamo, se vogliamo chiamarlo come attaccante puro, che però ora sta ripiegando assieme ai suoi compagni per cercare di frenare l'onda d'urto da parte della formazione in bianco-verde. Nahuel Calvo riesce anche a smarcarsi da Riccardo Toniazzo. La Nicola Pozzo litiga con la pallina, sarà gioco antisportivo fischiato da Sergio Nicoletti sulla sfera Andrea Zanini e Marco Ardit. Entra uno che
i gol sa come A farli. proposito di attaccanti. Sì, con Andrea Poli, eccolo lì. Tra l'altro ex Montecchio, non l'abbiamo neanche detto, insomma, il solito tema dei tanti ex in pista. Andrea Poli, Nicola Comin e Andrea Zanini ex Montecchio. Ora gioco di Balaustro che favorisce però Riccardo Toniazzo, e il 23 all'indietro per qualcuno dei suoi, Nahuel Calvo. Sarà ancora gioco antisportivo, però coincide questo fischio di Nicoletti con il primo time out chiesto da Nicola Retis. Ti vedo andare in missione dalle parti di Inestar, ci fermiamo anche noi per qualche istante. Inizi te con Inestar, Francesco. Sì, no, Inestar che vuole praticamente che la squadra faccia uscire fuori il tieni in modo tale poi da colpire in contropiede, in sostanza, per sintetizzare. Invece Renti su un fiume in piena sostanzialmente ha detto di giocare soprattutto in orizzontale sulla linea di metà pista, poi servire il giocatore all'angolo e chi l'ha servito a metà pista vada in mezzo a tagliare, sfruttando però i blocchi degli altri due. Quindi vediamo se Tiene riuscirà a tradurre in pratica i desiderata del suo allenatore. Nicoletti si fa capire senza tanti fronzoli. Allora Alberto Rigo, bravo Carlo Sanson, con un fallo di squadra ora di Andrea Poli su Matteo Guercio. Chiede pressing alto Nicola Retis su Nahuel Calvo da parte di Andrea Poli. Eccolo lì il 13 di 9 che segue il 22 di San Juan. Nahuel Calvo per Riccardo Toniazzo, più arretrato Matteo Loguercio, sulla sua linea di passaggio Alberto Rigo. Nahuel Calvo preferisce servire Pozzo velocemente a memoria su Matteo Loguercio. Matteo per Riccardo. Nahuel all'indietro, Nicola Pozzo in avanti, ultimi 7 secondi di possesso palline, deve riuscire in qualche modo Loguercio, c'è riuscito anche proprio al tramonto di 45 secondi, fischia anche un fallo di squadra Nicoletti e siamo a quota 4 falli di squadra contro 3 di Montecchio, partita che sta lievitando anche dal punto di vista disciplinare. Quando se n'è andato il primo quarto di gara, altro fallo di squadra di Nicoletti e ti chiedo, insomma, chi ci ascolta sa già la risposta, però secondo te quando la contabilità dei falli va su, chi è che deve stare maggiormente attento? Tiene o Montecchio? Montecchio. Così. Questo è proprio di... Senza usare l'aiuto da casa, Francesco. Diciamo che sì. Montecchio purtroppo che è una squadra tendenzialmente fallosa, più che altro alcune volte, come dire, in modo, non trovo il termine, insomma, falli che insomma può evitare, più che altro che in più di una circostanza poi magari gli può costare una punizione di prima e quindi comunque magari il cambio dell'inerzia. Sappiamo che insomma nello sport in generale, voglio dire, conta tanto la tecnica, conta anche, voglio dire, l'aspetto psicologico e molte volte facendo quel fallo poi magari portare l'inerzia, come dire, psicologica della squadra avversaria a cambiare, ecco. E poi c'hai anche un arbitro come Nicoletti, che è un arbitro che è sempre molto attento a quella che è la condotta in pista, cerca di smorzare da subito quelle che possono essere delle intemperanze, molto spesso anche aiutandosi con il fischietto, quindi bisogna stare attenti anche a quel tipo di direzione. Chiaramente i giocatori conoscono questo metodo di giudizio e quindi a volte insomma, bisogna contare fino a 5. Il problema è che stiamo parlando di un derby e forse
a 3 ci arrivi magari a 2, no? Sì, esatto, stiamo parlando di un derby, oltre che delle squadre, Montecchio tiene che più tende a far più falli, stiamo proprio parlando poi di un derby che è sentitissimo, insomma. Attenzione Matteo Guarcio con Marco Ardit che da dietro riesce a recuperare la pallina, non ci sta il pubblico di Montecchio, tutto buono per il direttore di gara di Trissino con Andrea Zanini in buca d'angolo e va anche a terra. Tognazzo riprende la pallina, stesso metro di giudizio questo applicato dal fischietto di Trissino nel giro di 10 secondi e allora Nicola Pozzo, l'autore del gol per Riccardo Tognazzo. Buona la presenza di pubblico qui sugli spalti come avevamo anticipato. Allora Nicola in avanti, fischia qualcosa Nicoletti e il fallo di squadra numero 9 nel computo generale della partita, numero 4 pertiene, sempre a 5 Montecchio, ora Calvo e Pozzo sulla pallina, Nauel per Andrea Della Valle, cerca di liberare il tiro, non si accorge Andrea Zanini che la pallina gli stava arrivando lì vicino, però si supera Nicola Comin, allora contropiede di tiene, Andrea Poli non prende la pallina, la prende però Andrea Zanini che la fa sorvolare dietro la porta di Carlo Sanson. Retis inferocito con Andrea che gli chiede maggiore attenzione perché abbiamo visto proprio prima come la pallina gli era passata vicina e poteva essere quel tempo di gioco in più, forse mortifero per Montecchio che era tutta in avanti e magari facendo lanciare subito il contropiede avrebbe avuto una ghiotta occasione per ripristinare la parità e allora con una calma olimpica Nicola Comin in avanti per Pippo Ballardin, lì è entrato in pista Pippo Ballardin, tiro e diagonale che finisce lì in buca d'angolo, pesca la pallina Nauel Calvo, solito schema con il portiere per cercare di alleggerire il pressing, Andrea Della Valle in avanti, gioco di blocco di Tognazzo su Zanini, fallo di squadra e siamo al numero 6 con ora Tiene che si riporta in avanti, autostrada per Andrea Poli, però al casello c'è qualcuno che gli dice qui devi pagare il pedaggio, ferma l'azione Carlo Sanson, riparte Nauel Calvo in quota, cercava di servire Andrea Della Valle e allora Andrea Zanini lotta come un leone, 2 stecche montecchiesi, però sarà rimessa biancoverde. Andrea ha nascosto la pallina, Nauel Calvo e Rigo sulla pallina, però sarà il 22 argentino a toccare per Andrea Della Valle, l'ex Freganze, sempre per l'ex Estudiantil, Nauel per Andrea Della Valle, però Rigo con sagacia, con esperienza per Pippo Ballardin, Nicola Pozzo sulle sue tracce, è costretto Pippo a ripartire da Andrea Poli, arriva nella sua mattonella, retropassaggio, attenzione, Andrea Poli, Sanson, miracolo di Carlo e prova di nuovo Pippo Ballardin a servire in quota Andrea Poli, ora Tiene che pigia sull'acceleratore. Sì, Tiene che sta iniziando a uscire fuori, si è fatto un paio di interventi fenomenali Sanson. Montecchio che anche qua, a mio avviso, per quello che può valere, anche qua in questa fase qua non deve andare a gettare benzina sul fuoco, deve cercare di calmare la partita, prendere la pallina, farla girare. Invece vediamo un Montecchio che tende a, come dire, a prendere la pallina, partita, ad andare subito sul contrasto, sul pressing. Ha già fischiato 2 o addirittura 3 dei falli di squadra di Montecchio sono stati trattenuta del braccio all'angolo alto del Tiene. Sono falli gratuiti. Falli gratuiti. E allora Carlo Sanson allunga la pallina lì in fondo, ci arriva per primo Nauel Calvo, altri 7 minuti e altri 45 secondi al tramonto del primo tempo. Alberto Rigo, Davide Zanini su di lui, Alberto in mezzo per qualcuno dei suoi, sempre Pippo lì appollaiato sul secondo palo, però non riesce a sfruttare l'assist dell'ex Trissino 05, Pippo Ballardin, tiro così, Nicola Pozzo in serata di grazia, il numero 9 però Andrea Zanini, attenzione 2 contro 1 di Tiene, gioco 2 con Andrea Poli che non aggancia, questa era un'azione che forse andava
gestita un po' meglio dal Sì, Treppic, forse giusto? ha fatto, ma sai cosa, non vorrei che forse ha fatto il passaggio anche un po' troppo forte, anche forse Zanini magari Poli non se l'aspettava e sì, non è riuscito comunque lui a controllarlo, sì. Allora, Anche prima hai visto però, subito recupera pallina, buttata via, spazzata via senza guardare, subito pallina del piede. Quello che secondo me un po' Montecchio dovrebbe... mamma mia, pallina che danza lì sulla linea di porta, si distende Carlo Sanson, ora grosso rischio corso sulle schiene dei tifosi e dei giocatori in bianco-verde. Andrea Dalla Valle, solita azione sua con studio nel retroporta, poi si accentra, serve all'indietro Nicola Pozzo. Finora da 10 più la gara di Nicola, Francesco. Sì, assolutamente. È stato preciso anche in fase difensiva, poi quel gol che abbiamo visto prima è un qualcosa di fenomenale. Davide Zanini, pronto al cancelletto, Luotti per Tiene, ultimi 4 per Montecchio. A terra Davide Zanini, rumoreggia il pubblico, tutto buono per Nicoletti, in avanti ancora Tiene Pippo Ballardin, attenzione, ma cosa ha combinato Carlo Sanson? Cosa ha combinato Carlo Sanson, Francesco? Adesso vediamo come impara. No, è stata un'azione da cardiopalma, non ho ben capito come sia riuscito a salvarla, ma in qualche modo è riuscito a... E poi c'è stato anche il palo. Sì. Pippo Ballardin raglia a terra, sta vedendo una partita fuori di testa in questo momento. E allora Andrea Poli sfida Davide Zanini, trova conforto in Alessandro Conzato, pallina che viene rimessa in mezzo, nessuna maglia tienese, c'è quella però numero 73 di Andrea Dalla Valle. Ultimi 308 secondi di primo tempo, un primo tempo divertentissimo. Praticamente le fasi di studio, Francesco, ti chiedo se per caso le hai viste, forse nel primo minuto. Sì, no? forse il primo minuto e mezzo, sì, forse sì. E allora Nicola Pozzo per Nahuel Calvo, il 22 parte lì da distante, proprio il numero 9, rientrato anche Matteo Lo Guercio con il 7, duello tra Andrea Zanini e Matteo Lo Guercio, i due oltre ad aver giocato assieme a Montecchio hanno condiviso anche quella stagione in A1, almeno il secondo scampolo di stagione in A1, Matteo Lo Guercio che era finito da prima a Vercelli, poi nella seconda parte di stagione è rientrato alla base, non è riuscito a salvare la formazione che poi è tornato in A2. Campionato di A2 che si dimostra particolarmente interessante perché 6 km più in giù, Francesco, la CNC Service Recoaro era passata in vantaggio con il Sandrigo e poi invece adesso i ragazzi di Biancucci praticamente sono ritornati in vantaggio. Giro e tiro di Lo Guercio, risposta da campione di Nicola Comin. Riparte Pietro Luotti, entrato in pista, taglio per Alessandro Conzato, si difende bene Montecchio, recupera la pallina, Pietro Luotti su Zanini, Ballardin su Nicola Pozzo, finisce a terra il numero 16 Lo Guercio, Pozzo ancora Lo Guercio, densità abitativa come a Nuova Delhi in quella lunetta, caro Francesco. Infatti fischia il fallo di lunetta Nicoletti, infatti avevo visto che insomma c'erano 5 giocatori in quello spicchio, era inevitabile che qualcuno mettesse il pattino lì dentro. Luotti si libera bene di Calvo, aiuto da parte di Pippo Ballardin, Luotti fuori misura il suo rovescio. Tiene che adesso sta sbagliando anche qualcosina sotto porta. Un po' è stato merito di Sanson prima, un po' forse anche forse un po' la stanchezza che in questo momento può fare il suo. Luotti si libera, stringe troppo il tiro. Davide Zanini vede con la coda dell'occhio Lo Guercio, che vede con la coda dell'occhio Nahuel Calvo, però c'è sempre Nicola Comin lì davanti a difendere, aggancio da parte di Lo Guercio su Pippo Ballardin e Montecchio finisce ad un fallo dalla luce rossa, ottavo fallo di squadra, 12° complessivo di questo primo tempo. Quando mancano 2,48 si becca anche un cartellino giallo
Matteo Loguercio per proteste. Ascoltiamo un po' anche lo spiegone di Nicoletti. Segnala il warning. Vabbè, abbiamo rivisto dal replay di Davide Meneghello cosa è successo o cosa non è successo. Pippo Ballardin, Pietro Luoti, gioco di blocchi lì davanti, fallo di squadra e siamo a quota. No, beh, almeno questo mi sembrava il nono fallo, questo, perché prima erano a 7, vabbè, comunque sul display sono 8 adesso, quindi ad un fallo della luce rossa Montecchio. Mancano 135 secondi alla fine del primo tempo, un primo tempo divertente che però vede ora tiene in proiezione offensiva. Luotti per Gonzato, si immola Nahuel Calvo, la pallina finisce fuori, sarà rimessa tienese. Pratica calma Nicoletti, c'è che bisogna ripartire da quel punto lì. Ballardin per Pietro Luotti, Gonzato tutto chiuso, non ha una linea di tiro, allora c'è quella di passaggio. Luotti in avanti, si dimentica della pallina, errore di grammatica questo di Pietro, che di solito questi errori non li fanno. No. Zanini, controllato da Gonzato, duello fra capitani anche se a distanza. Loguercio, Nicola Pozzo, in mezzo per Loguercio, però c'è Andrea Zanini con Andrea che sgasa in avanti, 66. Ti do anche una notizia, Francesco, perché tra tutte le rotazioni di Tiene Mattia Baggio deve ancora entrare in pista, era già acciaccato con la sfida con il roller, aveva giocato poco, anche se è riuscito a segnare. Retis mira a sfruttare l'effetto sorpresa nella seconda parte di gara, o secondo te c'è qualcosa di più serio? Non so, se fossi stato Retis forse l'avrei già messo dentro Mattia, a meno che non abbia appunto un qualche fastidio muscolare o comunque di natura fisica, magari vuole solo come estrema ratio provare a giocare. Attenzione rovescio, scusami. No, figurati. Loguercio per Davide Zanini. Zanini avanti, ultimi 25 secondi sul cronometro alla fine di questo primo tempo, con Montecchio in avanti per 1-0. E allora Pippo Ballardin 2 contro 2, attenzione, Pippo Ballardin a terra, tutto buono per Nicoletti. Nahuel Calvo in avanti, Nahuel, attenzione, ultimi 4 secondi, stecca di Comin, pallina in buca d'angolo, finisce la prima frazione di gioco con un Montecchio in vantaggio per 1-0, la tua solita Polaroid, Francesco. Polaroid per me che i temi che avevamo detto all'inizio lo sta vincendo Montecchio, semplicemente perché sta riuscendo a portare Tiene sul tipo di partita che vuole fare Montecchio, perché abbiamo visto un Tiene, soprattutto negli ultimi minuti, come penso mi confermerai, molto fisico anche il Tiene, quindi forse Montecchio sta portando Tiene nel suo campo e Tiene non riesce a portare Montecchio nel suo. Bene, meglio non equilibrata comunque. Meglio non potevi dire, con gli highlight di Davide Meneghello che stanno già scorrendo sui vostri schermi, siano essi smart TV o smartphone o tablet. Io direi a questo punto di interrompere la diretta e darvi appuntamento fra 9 minuti e 20 secondi esatti qui dal Pane Vaccari per un secondo palpitante tempo di questo palpitante derby.
Allora, 1-0 per Montecchio, secondi 25, la classica domanda che ho mutuato da qualcuno al capannino di Follonica. Francesco, secondo te cosa hanno detto gli allenatori negli spogliatoi? Ma guarda, secondo me penso che Ginestar possa essere abbastanza contento della prova offerta dai suoi ragazzi finora. Forse abbiamo visto come dire, un inizio di quello che può essere il difetto del Montecchio verso la fine del secondo tempo, dove Montecchio forse Del primo. del primo tempo, dove Montecchio invece di calmare la partita forse andava a rimetterla sul piano fisico, agonistico. Tiene invece che secondo me deve appunto non cadere nella trappola che Montecchio le ha preparato, cioè deve giocare da Tiene e non appunto fare il tipo di partita che Montecchio vuole che Tiene faccia. Allora, la liturgia dell'incontro dice che ora sarà Montecchio a muovere la prima pallina di questo secondo tempo, con Lo Guercio che passa per Nahuel Calvo, che da distanza siderale lascia partire un tiro anche piuttosto pericoloso che si spegne dietro la rete di contenimento. Novità in casa Tiene con Mattia Baggio che fa il suo ingresso in questa partita proprio nei secondi 25 minuti. Allora Rigo, Baggio, Luotti e Ardit per Tiene, dall'altra parte Pozzo, Calvo, Lo Guercio e Dalla Valle, sempre Comin da una parte e sempre Sanson dall'altra. Marco Ardit, un po' sottotono la prova dell'ex Sandrigo e Monza nei primi 25, sgasi in avanti Nahuel Calvo. Nahuel controllato da Pietro Luotti, finisce la pista lì, però recupera la pallina l'ex Studiantil. Nicola Pozzo che prende Mattia Baggio, l'ha preso proprio in pieno, attenzione Pietro Luotti contro Lo Guercio, a sportellate i due. Pietro Luotti recupera la pallina, ragiona Alberto Rigo, a terra Pietro Luotti, fallo di Matteo Lo Guercio, fallo numero 9 per Montecchio. Attenzione perché Tiene a qualcuno che sa battere bene le punizioni di prima, e questo signore qui con il numero 9, a parte che abbiamo visto anche in Coppa Italia Francesco che le punizioni di prima sovente le ha battute Mattia Baggio, che è anche in pista. E ora fallo di squadra, o meglio controfallo fischiato da Nicoletti su Tiene, quinto fallo di squadra per Tiene. Alberto Rigo con una calma olimpica ad impostare per Marco Ardit, in avanti il 4 tra due stecche. Attenzione, la pallina resta lì per Andrea Dalla Valle, la recupera 1 contro 2, pallina sanguinosa persa in fase di disimpegno da parte di Montecchio. Recupera Marco Ardit contro Matteo Lo Guercio. I due erano compagni di squadra l'anno scorso a Sandrigo. Ancora Marco Ardit, si distende Carlo Sanson, paratona del numero 1 di casa, Nahuel Calvo. Gioco di sponda con Nicola Pozzo, in avanti il 9, eccolo qui l'autore del gol che sta decidendo per ora la sfida, Andrea Dalla Valle. Nel frattempo, a proposito di sfide, Francesco, la CMC Service Recoaro prima era passata in vantaggio, poi Sandrigo 2-1 e ora 3-2 per il Recoaro, insomma una Serie A2 che dalle premesse ci sta iniziando a stupire, no? Sì, pare insomma che se continua così sarà davvero un campionato combattuto, dove insomma non si potrà essere certi del suo risultato. Saranno 3 le gare che andranno in scena domani: Correggio contro Seregno, Montebello contro il Trissino e poi il Valdagno contro il Roller Bassano. Lo Guercio in mezzo per Dalla Valle, all'indietro per Nicola Pozzo, Nahuel Calvo. Ultimi 15 di possesso pallina per la formazione di Ginestar. Nicola Pozzo, vediamo se inizia a liberare il tiro, pallina che si infrange addosso ad Ardit e Nahuel Calvo. Nicoletti dice che la rimessa è montechiese, però 5 secondi sul cronometro al termine dell'azione, quindi Nahuel Calvo, vediamo se batte per Andrea Dalla Valle, pallina toccata da qualcuno di Tiene, però forse ci sarà solo il tempo per rimetterla in gioco, perché un secondo al termine dell'azione d'attacco di Montecchio. Nahuel Calvo per
Lo Guercio, non c'è bisogno di fermare il gioco perché recupera, tiene Baggio con la parte terminale del bastone, attenzione, vede qualcosa Nicoletti, fallo, anzi proprio cartellino blu per Mattia Baggio. Non so se il buon Davide Meneghello riesce a regalarci in questo replay, mi sembra un cartellino così, però non entriamo nel merito delle decisioni arbitrali. Forse con il movimento di ritorno della stecca di Mattia Baggio, però insomma, mi sembrava girato il giocatore. Vabbè, fatto sta che ora, come dicono quelli bravi, è Montecchio in power play. Cioè, vediamo se sfrutterà l'occasione. Questa è una bella occasione per Montecchio, insomma, nel computo generale della partita, visto anche come si stava mettendo anche con la situazione dei falli. Sì, con Pietro Luoti che non riesce ad arrivare sulla pallina, quindi extra effort per la formazione tienese nel tentativo di difendere. A triangolo tiene a quadrilatero invece Montecchio, pallina che però non sta girando veloce. Ora sì, con Andrea Della Valle in possesso, vediamo se Nauel libera il tiro, su di lui Pietro Luoti, Nicola Comin riesce senza troppi affanni a salvare la sua gabbia. Alberto Rigo cercava il movimento di Marco Ardit, Dalla Valle su di lui, ora Nicola Pozzo, ancora Pozzo, Dalla Valle per Matteo Lo Guercio, sta guidando questo power play. Hinestar qua sotto di noi con ora i 5 secondi di gioco antisportivo, una manna dal cielo per Tiene che sta ora recuperando il possesso della pallina, e fallo di squadra, è il numero 10, un fallo di squadra che arriva nel momento in cui meno te lo aspetti, Francesco. Ora Ardit sulla pallina e cartellino giallo per Hinestar. Attenzione perché qui sangue caliente riversato sulla pista da Hinestar. Allora Marco Ardit batte la stega con Carlo Sanson, è tutto pronto qui al Panevaccari, si aspetta solamente il fischio di Nicoletti. Ardit muove pallina, gancio contro gancio e gol di Tiene. Marco Ardit ripristina la parità con il Tiene che segna il primo gol di giornata, un gol pesantissimo. Attenzione, espulso Martin Hinestar, sta succedendo di tutto, attenzione, secondo giallo, rosso per Martin Hinestar che deve abbandonare la pista. Animi agitati anche sugli spalti con Hinestar che si deve allontanare. Nicoletti irremovibile nella sua decisione. Prendiamo fiato anche noi perché è successo veramente di tutto, Francesco, sì, in 14 secondi forse. Hinestar che comunque non sta andando ancora via. Eh sì, ora tra l'altro questo è il classico gioco di nervi che rischia di essere pernicioso per Montecchio, una squadra sempre molto fisica che sente tanto la partita, però sì, io vi dico la verità, il pubblico a casa, non voglio suonare ripetitivo, però anche qui è situazione che Montecchio poteva evitare, perché 3-4 dei 10 falli fischiati, al di là poi dopo di come uno la può pensare su l'arbitro ha ragione o non ha ragione, noi non entriamo nel merito di quello perché l'arbitro perdona sempre ragione, erano falli evitabilissimi. In tutto questo volevo aprire una piccola parentesi: punizioni di prima battute in maniera magistrale da Marco Ardit con gancio contro gancio e il portiere Sanson non ha potuto fare niente. E allora time out chiamato da Montecchio con il Corvo, con Michele Crovadore lì a spiegare ai giocatori il da farsi. Tiene che comunque sempre in inferiorità numerica e questo è una cosa non da sottovalutare. Pubblico di Montecchio che non apprezza, ma no, direi di no, non sta apprezzando in questo momento il pubblico di Montecchio. Perché insomma Montecchio ha un altro minuto buono di power play e volendo potrebbe veramente sfruttare
questa situazione a suo favore. Però insomma, cartellino rosso per Inestar, una situazione quasi kafkiana, con un Montecchio che era in pieno controllo, poteva anche ragionare forte anche dell'uomo in più, e adesso si trova in una parità, e prendere gol quando sei anche in superiorità numerica, questo me lo insegna da ex hockeista, non fa mai bene al morale. Sì, no? sì, no, sono d'accordissimo con te e ripeto, le partite, attenzione adesso, Attenzione! traversa esterna. Sì. Bacia la traversa questo servizio di Nahuel Calvo per Matteo Loguercio, quindi Montecchio giustamente ancora viva, però attenzione, gioco di blocco lì davanti con Marco Ardit che recupera la pallina a terra. Loguercio, Ardit, bravissimo Carlos, sopra ancora possesso tienese, è successo veramente di tutto con Matteo Loguercio che stoppa la pallina, e davanti il 7 Nicola Pozzo. Loguercio a sportellate con Ardit, ma lì abbiamo visto insomma anche una lettura discutibile da parte del direttore di gara, che deve essere bravo a mio avviso a non farsi scivolare la partita dalle mani, perché sappiamo benissimo che qui a Montecchio è una pista, un parquet, un ambiente molto molto caldo, molto caloroso, e a volte se tu non sei bravo a guidare la partita rischia veramente di sfuggerti. Sì, dopo noi scusate, inizio un discorso, poi succede qualcosa in campo. No, volevo sentire, Nicoletti è un arbitro esperto. Allora Nahuel Calvo 2-1 per Montecchio. Qui insomma un buon corso di colpa su Nicola Comì, che è un portiere che di solito non fa di questi errori. Fatto sta che il rasoterra di Nahuel Calvo si deposita in fondo al sacco, e quindi Montecchio proprio quasi alla fine del power play, eccolo lì, riesce a riprendersi il controllo della partita. 2-1, vediamo appollaiato lì in alto a sinistra Martini sta con Pippo Ballardini ora che va in avanti. Marco Ardit per Ale Conzato, si difende con le unghie e con i denti Montecchio, ora fallo di lunetta fischiato a Tiene. Abbiamo visto veramente questi 5 minuti, Francesco, che veramente ci hanno tolto il fiato. È successo veramente di tutto, dovremmo un po' tornare indietro nel tempo, mettiamo un po' di plutone nella macchina, perché dopo quel power play di Montecchio con quel cartellino blu di Mattia Baggio, abbiamo visto proprio tutta un'altra partita molto fisica, in cui veramente gli animi si sono esacerbati un pochino, e allora Tiene ritorna a farci sotto con un pressing bello aggressivo in fase d'attacco. Ora con Marco Ardit entra anche la sapiente stecca di Alberto Rigo, lui che ha vinto 2 Coppe Italia, una con il Trisson 05 e l'altra con il Tiene proprio ad aprile quest'anno. Attenzione in mezzo, fallo di squadra fischiato a Tiene, siamo a quota 6 ora, ma la spada di Damocle pende più dalla parte di Tiene, che è a 4 falli dal bonus, mentre a 5 è Montecchio, quel bonus che veramente ha fatto uscire dai gangheri Inestar. Francesco, ora secondo te che svolgimento di partita vedremo? Allora, secondo me Montecchio deve, cioè, onestamente, voglio dire, ho più pensiero per il Montecchio che arriva a 15 che il Tiene a 10 se non riesce. Adesso il Montecchio a mio avviso ha rimesso la partita nei giusti binari dal suo punto di vista, e deve secondo me cercare di conservare il risultato senza appunto fare gli errori che ha fatto. Attenzione, riparte il contropiede di Tiene, stio interrotto, scusami Francesco, con Ale Conzato per Pippo Ballardini, però c'è Nahuel Calvo che capisce tutto, decripta come pericoloso il messaggio del capitano numero 17 Marco Ardit, che a mio avviso sta tenendo su la baracca da solo anche in power play. Prima Marco con un peso specifico, è fondamentale in fase difensiva questa sera per Tiene. Marco in questo momento si vede che
stiamo vedendo una partita in cui appunto Montecchio sta continuando a tornare in su, sicuramente non è ancora il momento, o non ritiene che sia ancora il momento di provare a gestirla, anche perché manca un'era geologica alla fine della partita, e quindi Montecchio che sta comunque spingendo. E allora attenzione con Matteo Lo Guercio, sempre dietro di lui Marco Ardit, che con un'esperienza, con una serenità quasi da veterano riesce a far sentire il suo fiato sul collo del numero 7. Attenzione, il gioco 2 tiene con, attenzione, Alberto Rigo che non riesce a trovare la pallina perché gliel'aveva nascosta proprio Carlo Sansoni in mezzo alle gambone, pertanto sarà ingaggio da quel punto lì. Duello fra Nahuel Calvo e Alberto Rigo. Alla meglio Montecchio, ecco lì Nahuel Calvo, Alberto Rigo. Nel frattempo Luna Park alla Palasport di Sandrigo. Francesco, sì. cosa sta succedendo? Sì, Sandrigo che è tornato in vantaggio 4-3. Approfittiamo di questi attimi di pausa per dare anche qualche outlook sulla Serie 1, perché ci sono parecchie partite in svolgimento, Francesco. Sì, in questo momento Forte dei Marmi che sta vincendo 2-0 sulla propria pista, Follonica che sta vincendo 3-2, conducendo 3-2 sul Valdagno, Breganze che sta perdendo in casa 3-5 col Grosseto, Bassano che sta sbancando a Sarzana 3-0 e il Pala Castellotti vediamo il pareggio 1-1 di Lodi, tra Lodi e SC di Areggio. Attenzione, 1-0 di Dalla Valle contro Comin, incrocio dei pali, e attenzione Matteo Lo Guercio, Nicola Pozzo, doppietta per lui, terzo gol per Montecchio. Nicola Pozzo, due magie del numero 9, Francesco. Sì, anche qua un tiro piazzato benissimo, è davvero è la sua serata in questo momento. Sì, prima traversa clamorosa colpita da Andrea Dalla Valle, allora se c'è bisogno di una sveglia penso che per Tiene sia ormai suonata l'ora del riscatto. 2 gol di svantaggio, non mi ricordo in quale partita in questo campionato li aveva subiti, forse a Sandrigo, però con Sandrigo una partita di Coppa Italia tra l'altro che non doveva dire nulla, pertanto Tiene che deve ritrovare il bandolo della matassa con ora Andrea Poli in avanti, il 13 deve ripiegare per Rigo Ballardin, Rigo, Conzato e Poli per Tiene. Attenzione però, voragine che si stava riaprendo con quell'azione che aveva portato Andrea Dalla Valle a tu per tu con Comin, poi in rosso dei pali, e sulla ribattuta poi Nicola Pozzo che tira fuori dal cilindro il secondo coniglio di giornata. Nahuel Calvo lascia sfilare la pallina, Francesco. Stiamo vedendo un Montecchio che in questo momento sta pressando molto alto, e questo anche secondo me contribuisce appunto a non permettere al Tiene di riuscire a impostare, di voler fare il gioco a cui siamo insomma abituati a vedere Tiene. Quindi insomma questo è il plus in questo momento qua di Montecchio che non riesce, non permette a Tiene di organizzarsi, ecco. Sì, ti do anche una notizia, perché gli ultimi 2 falli di squadra sono stati segnati proprio ai danni del Tiene, quindi a 10 Montecchio, a 7 Tiene, con Andrea Poli che finisce in buca d'angolo, riesce a riemergere dalle acque il 13 di 9 che passa per Capitan Conzato, prova a fare uno slalom speciale Pippo Ballardin, non ci riesce, ancora possesso tienese, altri 40 secondi sul cronometro per terminare l'azione d'attacco di Tiene con il rovescio. Andrea Poli, pallina che finisce nella disponibilità di Andrea Zanini. Andrea Poli, vediamo se c'è il taglio di qualcuno dei suoi. Pippo Ballardin controllato da Nicola Pozzo, partita monumentale del numero 9, Francesco. Sì, preciso in difesa e letale in attacco. Matteo Lo Guercio, vediamo se serve la stecca più calda della sua squadra, che è appunto quella di Nicola Pozzo. Eccolo lì servito nel retroporta. Nicola per Matteo, scambio fra il 9 e il 7, Conzato ad osservare. Lo Guercio a rimandare all'indietro il pacco per Nahuel Calvo, Andrea Dalla Valle, gioco di sottogamba a servire proprio Matteo Lo Guercio, duello fra il 7 e il 17, eccolo qui, l'11° fallo di squadra, coincide però con il time out chiesto da Nicola Retti, stimando in missione, perché voglio proprio sentire
cosa dirà il tecnico di Tiene. Francesco, curiosità a 1000 per questo time out di Retis. Sì, no, Mr. Retis che ha detto ai suoi di non andare dentro a tutti i costi nel momento in cui Montecchio è schierato appunto a quadrilatero, e quindi piuttosto di giocarla dietro, di fare uscire l'uomo e dopo, come dire, girando la pallina, provare a cercare l'inserimento dell'uomo dentro, a fare una triangolazione o il tiro al volo, insomma riuscire a concludere. Quindi appunto, come dicevamo un po' prima, vuole appunto una squadra che ragioni di più. Attenzione, cartellino blu di Dalla Valle, sì. Qua insomma sgambettato Capitan Gonzato, insomma giustamente rumoreggia il pubblico, però in diretta mi sembrava abbastanza netto questo intervento. Sì. No? Mi sembrava netto perché con la gamba l'ha toccato, non l'ha fatto di cattiveria apposta, cadendo Andrea Dalla Valle ha appunto toccato Gonzato e l'ha sgambettato, e quindi poi è caduto. Allora, queste sono le classiche sliding doors, Francesco, con Montecchio che deve starsene per 2 minuti pieni con l'uomo in meno. Abbiamo visto prima cosa è successo con l'uomo in meno di Tiene, insomma, forse magari un piano non ben, come dire, voluto e passato per Montecchio, però ora con la sua qualità Tiene che vede Zanini, Ardit, Gonzato e Ballardin, e secondo me, provo a darti forse magari qualche indizio, il gioco in power play potrà liberare il tiro di Andrea Zanini. Sì, abbiamo visto spesso Tiene provare queste soluzioni, insomma, in power play già nel corso di questa stagione. Ecco, questo è un momento, insomma, come posso dire, una manna cruciale, dal cielo per sì. Tiene, cruciale, esatto, perché Tiene ha una buona opportunità di poter provare a riaprire la partita. Allora, fra un minuto poco meno ci sarà l'ultimo quarto di gara, eccolo lì, contiene messo a quadrilatero, Andrea Zanini sfrutta il blocco di Ballardin, lascia partire anche il tiro, però bravo Carlo Sanson, e allora pressing asfissiante lì davanti di Tiene, con Nahuel Calvo che però riesce a recuperare una pallina preziosissima, fa passare i secondi, però Marco Ardit con la sua carica per Pippo Ballardin, scivola anche Gonzato, non riesce a sfruttare il passaggio in quota di Ballardin. Marco Ardit, il 4 di Tiene, fa passare la pallina sopra la traversa di Carlo Sanson, e allora Nahuel Calvo, però sono in 4 quelli di Tiene a pressare. Ora Matteo Loguercio, anche lui insomma grande esperienza, in A1, rumoreggia il pubblico di casa, fischierà una rimessa tienese. Nicoletti perde anche la ginocchiera Loguercio, e allora Andrea Zanini, Ballardin per Marco Ardit, la ginocchiera fuori Loguercio perché appunto l'ha persa prima. Attenzione, Zanini, Ardit, tiro esterno della rete, sempre possesso tienese, ultimi 25 di azione. Andrea Zanini, pendente che passa alla sinistra del palo di Carlo Sanson, allora Zanini bis prende la pallina Nahuel Calvo, sulle sue tracce Pippo Ballardin, in 2 addirittura a marcare il talento ex Studiantil, gli soffia la pallina Andrea Zanini, e ora Marco Ardit per Zanini, ancora Marco Ardit, prova ad abbassare i ritmi, Tiene in 3 Montecchio, in 4 Tiene, fallo di lunetta di Tiene, dice Nicoletti, e questo è a tutto vantaggio della difesa di Montecchio che respira, con Nicola Pozzo per Nahuel Calvo, sempre azione difensiva che parte proprio da vicino alla porta di Carlo Sanson, fallo di squadra numero 8 per Tiene, quindi anche Tiene ad un fallo dalla luce rossa
sempre in 3 quelli di Montecchio, sempre in 4 quelli di Tiene. Francesco, ma che derby stiamo vedendo? Sì, sta venendo un derby incredibile, e partita insomma che può davvero prendere qualsiasi piega, perché è davvero una partita imprevedibile, con occasioni ed episodi ogni 30 secondi che possono davvero cambiarne il corso. Al momento stiamo comunque vedendo un Montecchio insomma che sta reggendo, che sta cercando di proteggere la pallina e che sta anche spingendo Tiene al fallo. Forse anche l'ultimo è stato, diciamo, bravo Lo Guercio a spingere Conzato al fallo, e adesso è rientrato il quarto intanto. Sì, è rientrato il quarto, vediamo appunto con Montecchio che con Dalla Valle imposta per Nahuel Calvo. Nahuel esplora la fascia sinistra, però non ci sarà più tempo, perché anzi no, perché ora Tiene ha recuperato la pallina con Marco Ardit. Andrea Zanini, passaggio in mezzo che è stato intercettato da Nicola Pozzo, veramente per un amen. La pallina non è finita in fondo al sacco, perché la deviazione di Nicola, attenzione però, ora pallina sanguinosa, Marco Ardit traversa e ingaggio, pallina a metà pista qua, veramente brivido che è corso sulle schiene di quelli di Montecchio, perché Marco di solito in quella posizione fa male, no? Sì, è stata anche qui una pallina che ho perso un po' in modo un po' insomma ingenuo da parte del Montecchio. Purtroppo la balaustra ha avuto un rimbalzo sfavorevole, ma anche qui insomma si stava rischiando il Montecchio stava rischiando il gol. Allora Nicoletti dice alla panchina di Montecchio che non può fermare il gioco per rimettersi una ginocchiera. Poi insomma se la ride il fischietto di Trissino, e allora attenzione, sarà la rimessa lì da metà pista con Nahuel Calvo, con Andrea Zanini. Nahuel e Andrea, pallina montechiese, il 73 Andrea Dalla Valle, per il 22 eccolo lì Nahuel Calvo, accompagnato all'uscita da Andrea Zanini. Bravo Nahuel però a sgattaiolare, però più bravo di lui Andrea Zanini a recuperare la pallina. Andrea, gioco con Pippo Ballardin, Carlo Sanson chiude la sala cinesca, riparte, attenzione Montecchio, pallina che in un momento pensavo andasse lì in mezzo al pubblico, che sta incitando da una parte la squadra bianco-verde e dall'altra quella giallo-blu. Abbiamo visto anche una buona rappresentanza di tifosi dell'Hockey Tiene, ma Marco Ardit cercato Matteo Lo Guercio di contenere l'azione straripante del numero 4, che riesce a servire Andrea Zanini. Servizio in mezzo per qualcuno non c'è, pertanto si mette in proprio, fatturato non buono perché la pallina finisce abbondantemente a lato, però Marco Ardit, pressing asfissiante lì davanti, ti tiene con Pippo Ballardin su Matteo Lo Guercio, ancora Matteo Lo Guercio, attenzione Pippo Ballardin in mezzo con Marco Ardit, attenzione, se l'è vista davvero brutta qui Montecchio, sì, con Marco Ardit. Sì, Francesco? Sì, no, quindi sembrava sempre, premettendo sempre che l'arbitro ha sempre ragione, mi sembrava un po' che c'era una trattenuta evidente sullo Guercio prima dopo della conclusione di Ardit. Allora, 3 contro 1 di Tiene con Ardit che addomestica la pallina. Ora riesce anche a liberare il suo dritto con Zanini che combina per Andrea Poli per Ballardin, attenzione Marco Ardit, Nahuel Calvo fischia il fallo, anzi fischia un bel cartellino blu ai danni del 22 ex Estudiantil, proprio mentre la sirena chiamava il time out per Montecchio. Vado io da Retis a sentire cosa dice.
Allora ritorniamo qui in diretta dal Panevaccari con 3-1 lo score di questo derby di campionato di A2 tra Montecchio e Thiene, con Ardit e Zanini sulla pallina. Francesco, che cronometro hai sentito? Sì, praticamente ha detto di difendere, di stare attenti al blocco, perché come sappiamo Thiene fa il blocco sull'uomo alto, in questo caso lo Guercio, per poi liberare al tiro Andrea Zanini, di non cascare in quella trappola. Poi ha detto se c'è l'occasione saliamo e teniamo palla vicino a loro, sì. La porta a loro. Scusate. È proprio quello che ha chiesto Rettis, cioè di sfruttare il blocco sul vertice alto del triangolo e non di tirare subito, ma di fare una finta in più in modo da avere la luce di porta più libera. E allora, nel frattempo, sono finiti 45 secondi, quindi ci sarà il fischio di Nicoletti con Nicola Pozzo e riporta in avanti la pallina. Attenzione! Oh, piccolo dramma qui alla Panevaccari con la pallina di Nicola Pozzo che era finita fuori, ha toccato, anzi è andata addosso al totem dei segnapunti, quindi in 1000 pezzi la luce verde che segna i time out. Vediamo un po' se per funzionare funziona, la luce rossa funziona, quindi vabbè, insomma una piccola fuori programma qui al Panevaccari con Carlo Della Valle che non riesce appunto per l'angolatura della sua camera a darci queste immagini, però insomma un totem fuori uso. Nel frattempo Marco Ardit, ancora power play per Thiene, 8,25 sul cronometro alla fine della partita. Marco Ardit, Carlo Sanson, monumentale il numero 1 bianco-verde che allontana la minaccia, però sta caricando come un toro. Tiene Francesco, Marco Ardit, linea di passaggio, allora dalla sua mattonella Andrea Poli non riesce a capitalizzare per ora questo super possesso. Tiene con Andrea Della Valle, due maglie tienesi, Lo Guercio, Ardit a recuperare la pallina e allora Andrea Poli, Andrea Zanini scambia con Pippo Ballardin, ancora Ardit, ora Zanini, gioco a due tra Andrea Zanini e Pippo Ballardin, lascia partire il tiro Filippo, però si infrange su due stecche bianco-verdi, su quelle di Della Valle e Lo Guercio. Allora respira Montecchio, si fa per dire, con Nicola Pozzo che riceve la pallina, sempre al raddoppio di Thiene con Pippo Ballardin e Zanini. Attenzione a recuperare la pallina Pippo Ballardin, in avanti Thiene 3 contro 3 con Marco Ardit a rimorchio, Marco Ardit e ancora Carlo Sanson. Francesco, partita pazzesca del numero 1. Sì, partita pazzesca. Adesso stiamo vedendo un Thiene che spinge, manca un paio di secondi alla fine del power play. Infatti rientra Nahuel Calvo. Era rifiata Thiene, 5 secondi di gioco antisportivo, pronto non vediamo ancora movimento sulla panchina montecchiese. È entrato Nahuel Calvo. Ah sì, eccolo lì, infatti è finito il power play. Mi ero perso Nahuel che era finito lì a fari spenti in buca d'angolo. Pozzo, Calvo proprio lui in avanti, controllato da Andrea Zanini, quindi power play che si è concluso con un'ora di fatto di Thiene. Allora Andrea Poli, e allora succede di tutto lì, e anche il fallo di squadra, e questo è il nono fallo di squadra, quindi scenario incredibile alla vigilia, forse con Montecchio che sta conducendo con 2 lunghezze di vantaggio, e ora con la luce rossa che si è accesa sul totem di Thiene contro fallo, e il 12esimo. E allora ti chiedo di nuovo, Francesco, secondo te arriverà prima Thiene al 10° o Montecchio al 15°? Sono ancora in dubbio. Nel frattempo time out chiesto da Nicola Rettis, ci fermiamo anche noi.
Allora, mister Retis che ha detto esplicitamente mi serve un grande sforzo da parte di tutti quanti, vuole pressare i giocatori in modo tale che non voglio che escano dalla metà campo, ha detto esplicitamente, al tempo stesso ha detto di non cacciare per non rischiare di perdere l'anticipo, vuole che giochino più brillanti, che facciano girare più meglio la pallina per arrivare appunto alla conclusione. Vuoti in pista per Zanini, ora Poli, sempre Andrea. In avanti 66 per Pietro Luotti per Ardit, combinano i tienesi, deraglia Zanini, chiede Nicoletti di avvicinarsi, attenzione, non è fallo, si becca anche un warning, cade a terra Andrea Zanini. Dobbiamo introdurre anche per chi non è veneto, a parte questo campionato di A2 per 8 decimi è veneto. E attenzione, questo è il fallo di squadra, numero 10 a carico di Tiene, quindi punizione di prima per Montecchio con Lo Guercio sul dischetto, Lo Guercio contro Comin. Nicoletti pronto a fischiare, eccolo lì, arriva il fischio con Lo Guercio che sparacchia malamente alla destra di Nicola Comin, intercetta la pallina Nicoletti, però possesso ancora tienese, pertanto non c'è bisogno di interrompere il gioco. Conzato per Luotti, Lo Guercio a marcarlo, Conzato a ripartire, gioco di blocchi lì davanti con Ardit ad impensierire, ad impegnare Nahuel Calvo, pallina che arriva dalle parti di Carlo Sanson, alza due dita al cielo Nicoletti, sarà ingaggio da quella parte lì. Ultimi 5 minuti e 26 di derby, un Montecchio in avanti sia nella fase di gioco sia nel punteggio, e ora Dalla Valle è entrato in pista anche lui con, possiamo già dare Francesco, anche se manca un'era geologica al termine della partita, magari qualche tema, ti chiedo, Tiene Baggio dipendente, punto di domanda? No, non credo sia stato quello la mancanza di Tiene, voglio dire. Secondo me è stato un Tiene che, allora, non dimentichiamo anche una cosa, Sanson ha fatto tante parate importanti, quindi probabilmente, sai, la partita poteva andare anche in altro modo. Tiene forse gli è mancata un po' quella cinicità sotto porta in alcuni tratti, e soprattutto quella, oltre alla cinicità, la lucidità nel fraseggio, una cosa a cui non siamo abituati a vedere da Tiene, un po', insomma, questa mancanza di attenzione ai dettagli in fase offensiva, ecco. Non credo, insomma, che la sconfitta sia la sconfitta, la possibile sconfitta, perché come ricordavi tu manca tanto tempo, sia da imputare alla mancanza di Baggio, ecco. Vediamo se ci smentirà. Tiene con Luotti per Conzato per Andrea Poli, ancora Pietro Luotti, lascia partire il suo dritto, si infrange sulla scogliera costruita da Carlo Sanson. Ora Montecchio con la pallina in avanti, la recupera Alessandro Conzato per Andrea Poli, l'ex Montecchio, in mezzo per Marco Ardit, passaggio filtrante poco preciso, e allora di nuovo Marco piroetta a liberarsi di Nahuel Calvo, però c'è sempre un altro di Montecchio da superare dietro Luotti. Pippo Ballardini, ultimi 20 sul cronometro per confezionare l'azione d'attacco. Conzato per Ardit, controllo così, ancora Ballardin in avanti, posto su di lui Pippo Ballardin, perde la pallina Nicola Pozzo. Partita spettacolare del numero 9 di Montecchio, autore di una doppietta, e tra l'altro Nicola Pozzo sta unendo qualità e quantità in
questa gara dove di quantità ne abbiamo vista veramente tanta. La Sì, attenzione però adesso Break ti tiene Pippo Ballardin, Sanson, Luoti, Ardit ancora in avanti, tiene da solo contro tutti Marco Ardit, in qualche modo pallina che scivola nel retroporta, Lo Guercio la recupera, tiene e segna, tiene con Pippo Ballardin, accorcia le distanze, tiene, secondo gol di Tiene con Pippo Ballardin, 3 Montecchio, 2 Tiene, vediamo se con il replay di Davide Meneghello riusciamo a capirsene qualcosa in più, vediamo proprio la parte finale dell'azione che ha portato al gol a Tiene. E ora, quando mancano 156 secondi, Tiene nuovamente in partita, ammesso e non concesso che non lo fosse anche prima, sì. Però penso che vedremo gli ultimi 2 minuti e rotti di derby forse leggermente infuocati, giusto? Un bel jalapeno su questa pietanza che è il derby fa davanti. Attenzione, abbiamo l'occasione di vedere la partita che finisce come si è svolta. Fallo di squadra. Sì, adesso il palazzetto è una bolgia. Fendente in mezzo di Pietro Luoti. Ancora Luoti per Marco Ardit, all'indietro per Pippo Ballardin, cicca la conclusione. Pallina che viene addomesticata da Matteo Guerci che non ne ha più. Si porta in avanti e allora Nicola Comin, bene per Alberto Rigo. In avanti Rigo, passaggio troppo frettoloso per Pippo Ballardin che però riesce a trovare ancora il servizio per il 9 Extrison 05 Nahuel Calvo, semina il panico e attenzione al rigore per Montecchio, fischio questo Francesco generoso, insomma, hai visto veramente Nahuel Calvo che è stato proprio atterrato. Vediamo adesso il replay. È stato trattenuto sul braccio, sembrerebbe, insomma, sì. Anche per il metodo di giudizio usato, insomma, ci sta tutto, insomma. Allora, Dalla Valle ha la possibilità di mettere il punto esclamativo su questa partita, 1,45 sul cronometro. Dalla Valle contro Comin, Dalla Valle segna il punto del 4, Montecchio ripristina il doppio vantaggio, festeggiato da Nahuel Calvo, applaudono gli spalti di Fede Biancoverde e ora Tiene, dopo aver cullato il sogno della remontata, si trova di nuovo sparato a -2 con Luoti già pronto in mezzo alla pista, Davide Zanini che rientra. Ora Marco Ardit, schema questo che non viene capitalizzato dal numero 4, allora Pippo Ballardin, ultimi 90 di gara qui al Palavacari. Pippo Ballardin lascia partire il tiro, prende, attenzione al petto Nicola Pozzo, attenzione, abbiamo visto Nicola che ha perso il fiato, attenzione però insomma sembra stia bene, sì, insomma ci siamo preoccupati. Sì, perché subito è caduto in un brutto modo, mi sono preoccupato anch'io, probabilmente l'ha colpito alla bocca dello stomaco. Se proprio lì allo sterno, insomma. Esatto, sì. Subito mi sono un po' preoccupato anch'io. Sì, anch'io proprio ho visto Nicola che è finito a terra, però per fortuna, insomma, di tutti, anche Nicola, insomma, non è fatto di carne e sangue, ma è fatto di qualche lega particolare, non so, adamantio. Sì, però veramente botta questa che ha preso in pieno petto Nicola Pozzo, autore tratto di una gara infinita. Quindi attenzione, ultimi 80 secondi, Contiene che pressa a tutta pista. Questo è il fallo di squadra numero 11 a carico della formazione di Nicola Retis. Allora Matteo Lo Guercio, obiettivo di Tiene cercare di recuperare la pallina subito, obiettivo di Montecchio allontanare la pallina. E ora attenzione, Marco Ardit in mezzo, stecche dappertutto lì, Pippo Ballardin, Pietro Luoti, ultimo giro di lancette qui alla Palavacari con Tiene che deve assolutamente trovare in questi secondi il gol per poi magari giocarsela tutto con un power play rinforzato mettendo dentro il quinto. Alberto Rigo, pallina che scivola fuori, però sarà rimessa a Montecchiese. Ultimi 43 secondi di gara,
nessun movimento di supercellenti tiene con Nicola Retis che abbraccia Conserte, aspetta lo svolgersi di questo possesso montechiese, lo Guercio, però attenzione, ora fa ritornare la pallina sulle stecche giallo-blu Nicoletti, Pietro Luoti, ultimi 28, attenzione, pallina che va lì distante, fa il gioco di Montecchio, questo possesso. Zanini, Marco Ardit, ultimi 15, Marco Ardit circonnaviga i pali, tenta il tiro, non aggancia Pippo Ballardin e probabilmente su questa pallina ci sarà la fine di questo derbissimo. Montecchio porta a casa i 3 punti, 4-2 sul tabellone qui alla Panevaccari. Ti cedo la linea, Francesco, per il tuo commento finale. Sì, penso per prendere fiato. mi è rimasta una frase tua che hai detto a qualche minuto dalla fine, ammesso che Tiene sia mai uscito dalla partita. Ecco, questo ci tengo a sottolinearlo. Tiene che è sempre rimasto presente in partita, abbiamo visto una partita godibile. Montecchio che a mio avviso può ritenersi soddisfatto della sua prestazione, soprattutto in fase difensiva. Tiene forse da rivedere qualcosa in quella offensiva, anche se c'è da dire che la seconda parte, gli ultimi 7-8 minuti del secondo tempo, abbiamo visto Tiene molto presente in fase offensiva, quindi diciamo che non è stata una partita in cui ho visto una squadra prevalere sull'altra in modo netto, quindi insomma è stata una bella partita e il risultato insomma. E allora le statistiche sono fatte anche per essere smentite. Prima vittoria di Montecchio da 5 anni a questa parte qui in casa al Panevaccari. Io direi, Francesco, di terminare qui la direttissima, non prima però di aver ringraziato te per la tua presenza e per il tuo commento tecnico. E io ringrazio te, Nicola, come sempre. Non prima di aver congedato e salutato il buon Davide Meneghello alla regia e Carlo Dalle Valle alle immagini. Io direi a questo punto di darci appuntamento alla prossima gara casalinga qui del Montecchio Precalcino. Vediamo appunto i giocatori scambiarsi il 5. A me non resta altro che salutarvi e darvi appuntamento alla prossima.